E l'intossicante profumo della sua vittoria riempie l'aria! Che puzza! Che disgustoso, è uno schifo! Il bacio se lo scorda! Ikemon, prendi la cintura! Fallo fare a mia sorella! Io a lui non mi avvicino! È più puzzolente dell'etame! Puzza più del pesce marcio! Vi do 100 dollari se mi tagliate il daso! Questa è un'arma di distruzione di massa! Jägar! Che cosa ti serve? Una maschera antigas! Ricordiamoci di mandargli un po' dei tuoi pannoloni da adulti! Sto per dare di stomaco! Io sentite di puzzette, ma questa è la penciore! Sappiamo da chi ha ereditato questa odiosa caratteristica! Ah, sono soltanto Scorio! Non lo conoscete il detto tu sei quello che mangi? È il mio giorno libero! Checkmate! Terry! Stai pensando quello che sto pensando io? Cioè che siamo in guai seri? Frucca! Ragazzi, siete fortunati! D'ora che me ne vada! Non riesco a respirare! Saffoco, aiuta! Yahoo! Porta! Attacco con gas! Quell'enorme popò ha appena sganciato un letale attacco con gas! Ah, cipolle! Mi fa lacrimare! L'aria si è fatta veramente pesante! Mi pare che a te succeda la... Mmm, Chix non sei che è un culone! È allontanato troppo? No! Perché è qualcos'altro! È il potere dell'outmate puzza! Allora che te... Sembra che Chix non riesca più a trattenersi! Cosa? Credete che si sia trattenuto? Oh, per bacco! Accidenti, questa puzza davvero! Detesto fare come dite voi il guastafeste, ma di vincolarti non ti servirà a nulla! Baffami il testimone, fratello! Purtroppo per te, temo che sia giunta l'ora di dire adieu, mon ami! Adesso! Il PampiNator ormai si è finito! PampiNator è nei guai! Appestato qualcosa di pestilenziale! Sembra che Kid abbia un rosso nella monica! Che schifo! Vattene via! Vattene via! It's too painful! Get old it! Kid Muscle! Could you be hot? Of course! Ah! Sorry! Sorry! Huh? Your pants? Okay! Ah! Ah! A town breakalling! Sicco a bare wegh un Latver, che lei. E' parecra vera allora! Si perdono, prendiamo questo. Consiglio, prendiamo questo ragazzo! Se vedi a bo Solarpino! Notiò che l'apnosco? Amateur! Take this! The filthy finch! Oh yeah! Try the gas guzzler! The cabooser! Scales! Oh yeah! Try this movement! Take it home! That's enough! I love gas guzzler!